Cielo così in terra, dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Preghiamo. Figlio e Spirito Santo, discenda su di voi e con voi rimanga sempre. Amen. Viva San Giuseppe e auguri!